Quasi 250.000 euro, a tanto ammonta la generosità dei clienti di una catena storica della grande distribuzione padovana verso lo IOV, l'Istituto Oncologico del Veneto, dal 2010 ad oggi. 115.000 per la cura del tumore al seno, soldi impiegati per una presa in carico generale del paziente oncologico, oltre la terapia. I caschetti anticaduta dei capelli sono un esempio di questo impegno. L'ultimo assegno di più di 6.000 euro dedicato alla Breast Unit per la cura del tumore al seno nel mese rosa della prevenzione. Lì è un grande partner, è un accompagnatore di questo percorso più che un partner e con gesti concreti, perché è vero che dobbiamo andare incontro alle necessità delle donne che hanno problemi, è altrettanto vero che la ricerca scientifica necessita di tante risorse e dell'appoggio di tutti. Per noi è una cosa importante portare avanti queste iniziative, questi progetti, perché ci teniamo veramente a migliorare l'ambiente, il territorio dove noi ci siamo, dove siamo presenti, e quindi anche aiutare istituti come questo, che è veramente importante a livello anche nazionale. Questo ci fa veramente inorgoglire tantissimo. Una goccia, ma sono le gocce a fare il mare, che servirà ad assumere un data manager. L'attività allo IOV ferve, mancano pochi giorni alla maratona di New York, a cui partecipano 12 pazienti e 3 medici. L'attività sportiva ha un duplice effetto. Voi sapete che è dimostrato ormai da lavori pubblicati in tutto il mondo che sia un regime dietetico importante, sia un'attività fisica contribuiscono a non solo a ridurre la percentuale di pazienti che si ammalano del tumore addirittura di 1/4, ma nei pazienti che hanno avuto un tumore hanno un effetto benefico, diciamo così, in termini numerici sulla sopravvivenza. Non è una problematica di genere, è una situazione che vede le donne sicuramente in primo piano, ma soprattutto mette in campo un altro percorso di prevenzione, che è proprio l'attività fisica, che serve non solo a sfogare tanti dei nostri problemi quotidiani, e noi donne forse lo sappiamo meglio degli uomini, però serve anche proprio nella prevenzione delle patologie oncologiche. Lei non andrà a New York perché insomma deve rimanere qui a seguire alcune pazienti, però andrà a Roma con le runners. A Roma un po' più vicino, e poi mi occupa un giorno, per cui insomma sì, no. Andate dal Papa. Esattamente, e poi sì, è una cosa non è che scelgo di andare a Roma perché non mi piace andare a New York. Se andato volentieri a New York, solo che là sono 6 giorni e vanno 2 dottoresse del mio reparto, per cui